Amici di Wisport, un cordiale saluto, ben trovati allo stadio Falcone Borsellino di Paternò a 3 giorni di distanza dalla gara di campionato vinta dai rosso-azzurri per 2-1. Paternò ed Enna tornano a confrontarsi stavolta per l'andata dei quarti di Coppa Italia Eccellenza. La formazione scelta da Salvatore Udro vede Sienco, Santonocito, Urso, Boscaglia, Rallo, Tosto, Rotella, Sessa, Archen, Cocimano e Vitelli. Rispondono i padroni di casa Coriolano, Messina, Mollica, Touré, Sangaré, Insidis, Maimone, Greco, Baldè, Belluso ed Asero. Si parte col film del primo tempo, spinge subito il Paternò, dopo pochi minuti Insidis lancia per Belluso da ottima posizione e mette alto oltre la traversa di Sienco. Al minuto 9 però arriva il gol, su calcio di punizione lo segna Aliou Baldè, dal limite non sbaglia, mira il palo del portiere e trova il gol che vale l'1-0. È un inizio convincente quello del Paternò, ancora a sinistra pericoloso, il pallone finisce in mezzo, Baldè prova a girarsi, trova la deviazione provvidenziale della difesa gialloverde che evita anche l'intervento di Sienco, si vede Lenne in zona offensiva con questo cross dalla destra, né Sessa né Vitelli arrivano all'appuntamento col gol. Al minuto 21 invece il cross di Messina arriva sul secondo palo dopo una deviazione, cerca la gran giocata Asero col tiro a giro col destro che si spegne di poco fuori, ultima occasione col tiro dalla distanza da parte di Maimone, brivido per la porta di Sienco. Finisce così il primo tempo al Falcone Borsellino, Paternò 1-0 in questa andata dei quarti di finale di Coppa Italia Eccellenza. Si parte col film della ripresa, c'è un calcio di punizione per Lenna che cerca di sfondare a destra, trova lo spazio giusto per il cross sul primo palo, la deviazione di Vitelli, gran parata di Coriolano in calcio d'angolo, Lenna però spinge come in questo secondo tempo il pallone finisce tra i piedi di Cocimano, defilato a destra, prova a incrociare ancora Coriolano a respingere, capitola alla fine il Paternò al 56esimo con la zampata di Tosto sulla punizione di Urso e il gol dell'1-1 ha pareggiato Lenna. Partita molto diversa tra primo e secondo tempo, quando al 64esimo Asero si disimpegna bene a sinistra, cerca la conclusione col piedone Sienco, minuto 70 ancora una punizione dalla sinistra per Lenna, la deviazione sul primo palo è quella di Johan Archen che fa 1-2, ribalta la pratica, adesso Lenna è in vantaggio a Paternò, si spingono i padroni di casa in zona offensiva, chiedono anche un calcio di rigore per questo possibile intervento in area. Si può proseguire secondo il direttore di gara e allora a Lenna l'andata dei quarti di finale di Coppa Italia Eccellenza. La formazione gialloverde vince 2-1 a distanza di 3 giorni dalla sconfitta con lo stesso risultato in campionato. Un cordiale saluto amici di Wisport e come sempre alla prossima.